Bene, veloce video oggi di questo Midland Alan 8001S completamente rinato. Radio che era già stata precedentemente elaborata, non andava bene, dava sempre problemi e nulla, quindi è stata smantellata. L'abbiamo rimessa originale, abbiamo tolto tutti gli accrocchi, porcherie e orrori che c'erano dentro. Abbiamo fatto tutto l'aggiornamento della scheda madre, quindi tutta la zona ricezione e tutta la zona trasmissione aggiornata. Ripristinato i più 10 kHz, quindi canali alfa, sistemata in TX, RX, risolti tutti i problemi, cambiato il modulatore, rielaborata Colt utilizzando la vecchia scheda col vecchio effetto, ricablata e più altri accrocchi all'interno, qualche modifica nuova e in più il kit turbo che si aziona da questo pulsante. Andiamo a vedere un attimo come si comporta. Portata a nota Colt, ovviamente anche. Ora, 1,3 euro di radio, questa è la radio, diciamo, originale, la radio rimuta. Ora, circa 4 watt Colt fisici, di piccola, niente di particolare. Questa è la configurazione originale, poi ovviamente con l'eco inserito, che si inserisce e disinserisce al frontale. Questa radio, a differenza del Pluto, è molto molto più attenuata in, diciamo, in trasmissione. Infatti fa circa 14-15 watt PEP con 2 di muta. Originale, ovviamente. Ora, questo è sempre originale. Ora. Cambio, cambio. Andiamo oltre i 20 watt con le nuove modifiche. Quando poi andiamo a mettere il kit turbo, inserirlo. Vabbè, ovviamente c'è un incremento molto forte di amplificazione, di eco, bisogna abbassare il parascolto che è regolabile dal retro, abbiamo fatto pure questo. Ora, 2 watt di muta, modulati 7-8 watt, una decina, 9-10 col fischio. Vediamo il PP. Ora. Ovviamente andiamo al di là della scala, scala 200. Ora, provo l'evoluzione, vediamo se metto a fuoco, sì. Ora, siamo intorno ai 30 Wh. Poi ovviamente una volta inserito il kit turbo, bisogna un attimino abbassare il parascolta e bisogna regolare di nuovo il mix gain, il volume dell'eco, da usare solamente quando c'è necessità. Va bene, anche questa è fatta. Un saluto a tutti, Francesco, la Radio Killer da Lecce, cambio.